Sottotitoli sono davvero morti, ma le mie ombre non erano là Soffio da rumore assordante Umidità Appressiona Fases If you, not me Pazza Il riflesso di un tempo malpeso Un olografo Un olografo Il riflesso di un tempo Umidità vedo polline errante polline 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 umidità pressione it's you not me over water of memories ologramma silent patza silent dream oh won't Grazie a tutti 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 Grazie a tutti